Fame! Deve essere umana? Fame! Deve essere mia? Fame! Ma cosa sto facendo? Fame, Simor, tu mi spamerai! Coraggio bello, sei capace! Fame, Simor, tu mi spamerai! Perché se maggio, Simor, grande e forte mi spamerai! Siamo seri, odri due, e tu ti nutri di sangue! Che cosa dovrei fare? Ammazzare la gente? Ti ricompenserò bene! Cosa? Che cosa crede che siano tutte coincidenze queste? Il successo improvviso, l'adozione... Ma tu sei una pianta, un oggetto inanimato! Ti sembro inanimato, idiota! Se posso parlare e muovermi, chi ti dice che non possa fare altro? Tipo? Far avverare tutto quello che il tuo vile e timido cuore ha sempre desiderato! Dimmi l'autofigo ti va a un posto in società! Vuoi la modella che te la dai? Io ti do tutto! Se lo vuoi diventi una star circondata sempre dai fan! Ogni notte tra locali e bar! Io ti do tutto! Sono un genio! Sono tuo! Hai un'amica in me! A prova dai! Ognuno ha il suo! Tu nutrimi lo sai che cosa mangio ormai! Io voglio sangue e carne come te! Forza Simor, no, non tabù! Vita ti vedrai che la tua vita andrà su! Tu pensa ad un'idea e chiedi di più! Io te l'ho accorta! Non lo so! Non lo so! Io però dentro me non mi fido se dirò che ci stop! Poi che uccidò! Ti do tutto! Chiedi, chiedi! Chiedi, chiedi! Chiedi, chiedi! Chiedi, chiedi! Chiedi, chiedi! Chiedi! Un arctomart in bordo! Bravo, mi! fuori la notte come jace ball, direi se si e poi direi no dirò tutto, io ti ricompenserò, ma niente è gratis sai perché se vuoi stare sempre top, tu devi uccidere per me no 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 no, aspetta un attimo, aspetta un attimo, aspetta un attimo e aspettiamo, nessuno merita di morire ne sei sicuro signor? sì, nessuno merita di essere ucciso e dato da mangiare a una pianta se lo dici tu, stupida donna, stupida! mi dispiace dottore, mi dispiace dottore muoviti, entra in quella fogna e prendi la tua giacca donna, inutile faccio subito dottore ciao Sibur, ho dimenticato la mia giacca qui dentro prima avanti, puttanella, quanto ti piace se ti chiamo così eh? se la tua testa non fosse attaccata al collo... Ori! se non sai decidere, hai visto che è successo qui serve il sangue in un bignè, per me è perfetto quel tizio lì per me è perfetto quel tizio lì per me è perfetto quel tizio lì è un bastardo senza pietà picchia pende odri sempre con crudetta tu vuoi sangue certo ti basterà quando io sangue certo mi basterà quando io sangue certo mi basterà dammi tutto oh grazie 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 grazie